www.fema.it Oh, cialu! Te li pare rombo cazzo! Ma la cera a me ne lo fiamma! Cialu, cialu! State tranquilli! Ha detto fuori a nesca giù a me ne idrono tutti a tambor! Cialu cà, cialu! Cialu! Cialu, oh! Cialu, a me ne vedi c'è vera cosa sdlutti! Cialu! Ehi, cialu, vado a farlo piace! Il ticin è un paccheggiato abusivo da fuori stato! Cialu! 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 Cia cazzo giudice a chi se mo' che cazzar non c'ovene chiuo paà! Se tu non hai fatto una partita per poterla vincere, non hai fatto neanche una partita per poterla perdere! Cialu! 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 Non hai fatto brava, R water's Cial blank